uno sguardo all'orizzonte, un volto e un altro ancora, una mano spinge l'altra, una gelida quiete fende l'aria, lo sguardo fissa l'orizzonte, sa di niente. La terra si allontana lasciando alle spalle i ricordi, le umiliazioni, la sofferenza, la fame, quella che nemmeno un cane sente, sia un padrone. Schiavo di se stesso, triste e malnutrito, corre, addosso ancora quel vestito intriso di sudore, sopra un corpo arrugginito, passano le ore. Si scappa, si va via verso un'ambita meta, o solo per abbandonare senza alcun rammarico la terra che ti ha visto nascere, ma che non ti ha cullato, protetto, messo sotto quelle ali come solo una madre sa fare, mentre la luna regala il suo chiarore nel silenzio di quel mare. Amico mio fraterno, io vengo dall'inferno, vado e non mi fermo. Piango, sì, piango dentro al mio cuore duro e fragile come il vetro, pregno del mio coraggio e dei desideri di un bambino. Io sono un clandestino, costretto in mano un sogno, cerco il mio paradiso, insieme a questa barca che legge il mio destino. Qua faccio un breve inciso perché mi piace, alcuni dicono, Walt Whitman dice che le poesie si devono sentire e non capire, io invece preferisco qua fare questo breve inciso perché... Sì, anche io le commento. Sì, sì. Nella musica classica l'indicazione allegro non si riferisce al contenuto emotivo del brano, bensì alla velocità di esecuzione. Quindi un brano può essere senza contraddizione alcuna allegro e triste nello stesso tempo. Allegro per velocità, triste per contenuto. Invece il titolo che ho dato a questa poesia è che si intitola proprio appunto allegro, ma non troppo. Per me sta a significare una somma di momenti che si sovrappongono e si intrecciano in modo uniforme. Una escalation però con un epilogo un po' triste, cioè un risultato inaspettato da parte di chi alla fine accetta una condizione senza alternative. La